lo distinguiamo degli altri come se fosse un cavallino diverso da tutti i cavalli li adorniamo alla fronte con un nastro, li posiamo sul collo a sonagli colorati e a mezzanotte lo andiamo a ricevere come se fosse un esploratore che scende da una stella come il pane assomiglia al pane di ieri come un anello a tutti gli anelli la terra accoglierà questo giorno dorato grigio celeste lo dispiegherà in colline lo bagnerà con frecce di trasparente pioggia e poi lo avvolgerà nell'ombra così è piccola porta della speranza nuovo giorno dell'anno sebbene tu sia uguale agli altri come i pani a ogni altro pane ci prepariamo a viverti in altro modo ci prepariamo a mangiare a fiorire a sperare il primo giorno dell'anno lo distinguiamo dagli altri grazie a tutti